Facciamo un attimo il perimetro. Ciao ragazzi, benvenuti nel canale del PDT. Oggi siamo in provincia di Vicenza e siamo all'interno di una villa molto antica. Non possiamo dirvi di che villa si tratta, non possiamo neanche dirvi dove. Sono le 11 e iniziamo l'indagine notturna. C'è qualcuno qui con noi questa sera? Stai. Se c'è qualcuno qui con noi si può avvicinare per favore? Io mi chiamo Sabina e loro sono Dario e Michele. Ciao a tutti. È passato sopra una pallina bianca come sopra di te, però non so se era... Ieri sono stata qui, non sono entrata, ma so che c'è qualcuno che mi ha seguito, è qui con noi questa sera. Se ti avvicini lo strumento che in mano si illumina, non ti fa nulla. Oppure se vuoi puoi fare un rumore. Vogliamo fare un giro della villa intanto? Cosa si fa lì? Qua sulle scale mi sembra di aver sentito una parola però. Sì. Poi che proviamo a stare un po' qui. Con i rumori che facciamo noi mentre scendiamo mi sembrava... Proviamo un po' qua. Ci state accompagnando? Ci state osservando?
Una farfalla. Noi siamo qui per capire se ci sono ancora delle energie in questa villa. Vorremmo comunicare con voi. Vorremmo comunicare con voi. Vorremmo comunicare con voi. Se ti avvicini fai illuminare lo strumento, capiamo che sei qui con noi. Puoi farlo per favore? Tu hai qualche sensazione, Michele? No, Per il momento tutto tranquillo. Per il momento tutto tranquillo. Ci siamo allontanati, se vuoi far brillare quello strumento basta soltanto che ti avvicini. Ti avvicini alla luce e si illumina. Potete fare accendere le lucette di quello strumento che è sul tavolo? Lucetta verde. Ci siamo allontanati. Se volete parlare con noi, per cortesia, fate accendere i due strumenti che sono sopra il tavolo. Grazie. O se avete voglia di fare un rumore, per noi va bene lo stesso. Vi stiamo disturbando? Senti tu un rumore piccolo? Ancora? Dove? Io mi sono spostato, Non era più. Se vi piace fare i rumori, fatene uno più forte, per favore, in modo tale che capiamo chi siete voi. È un gioco. Meglio. Ci potete dare un segno della vostra presenza? Potete prendere energie dagli strumenti, se volete.
Il pozzo che è sulle scale vi ricorda qualcosa? Ho sentito altri due rumori. Sotto erano le cantine, ma cosa facevano? Cantine sai che nascondono sempre segreti? Giusto? Avete mai rinchiuso qualcuno qui dentro? Anche adesso secondo me hanno detto qualcosa. Sì? Noi non riusciamo a sentirvi, possiamo solo vedere se siete qui con noi tramite questi strumenti. Se vi avvicinate si accendono e non fanno nulla. Non siamo venuti qui per farvi del male, ma solo per parlare con voi, se ne avete voglia. Oppure se volete potete farci un rumore di qualsiasi tipo. Qui? Avete voglia di comunicare con noi? Qui sotto c'era tanto vino? O facevate qualcos'altro? Perché come cantine sono belle grandi? Cosa facevate qui sotto? Puzza a cadavere. Perché? Puzza come da fogna. Non è un bello odore, io non sento. Qua. No, non so, magari ci hanno fatto. Lì c'è un forcone. Senti anche qui. Cazzo, non senti odore da. Io non sento neanche là. Senti qua, Michele. Io non sento niente. Qui, dove sono io adesso. Ah sì, ma Ah, adesso sì. Cazzo. Siete voi? State arrivando?